E' anche un'associazione senza scopo di duro. Il corso dei licenzi sono stati messi in scena moderosi spettacoli, sia comici sia drammatici, in lingua e in internatolo, e la natura e lo spirito partenopeo che ci identificano sono stati determinanti nella formazione e nell'indirizzo artistico sviluppatosi negli anni. Tutto ciò che lo ritornano all'estimento di uno spettacolo è opera nostra, non solo la drammatizzazione del testo, la composizione e l'esecuzione dei brani musicali e dei bassi di danza, ma anche la progettazione e la realizzazione della scenografia, la manufattura dei costumi, la direzione autonistica dello spettacolo. Questo stile di vita e lo spirito di collaborazione hanno sempre caratterizzato il nostro gusto e continuano a regalarci momenti di alegria e di soddisfazione. La prima volta che c'erano in questa casa, ricordo che a fronte come ci stiamo girando, la terra era asciuta, i spogli erano secchi, la terra saliera ma che avremmo 4-6 anni, invece che torniamo a casa e invece si vede a doveva essere la casa nostra. Tornavamo dopo una settimana e in generale vi aveva finito che era il problema, fosse che la casa ci voleva, ci aveva scelto, perché se la casa è un mondo nuovo, è verde. Così la compravano e facendo come si vede uguale un parco elettro e fotografia che le hanno ancora stivate. Ci stivate la fotografia in avventi a lei alla casa di Rivela, lei aveva abitato questa casa per 30 anni, ma ho già stivato tutto che aveva avuto e perché non è giusto non è giusto, fa con i miei ricordi nella vita di un tavolo inizia, sono andate le disperette per i suoi cosi, nessuno di campo per i miei metti. Stamattina ho trovato il Gerardo senza cuore, che si è sempre improvvisamente. Il Gerardo è andato a un'opera di un passaggio di una mia età, e la mia età, stanno via da casa nostra, con qualche sorte. Non mi preoccupate, io non mi ossia il quadro e non mi sono tornato. Sì, sì, sì. Odi, inserba la nostra, mia, mia, angelo mio, tu devi avere paura di lì. E l'ora è anche di mano. Erano i treni dopo a mezz'anno, a strada camminare su una, da casa mia menere già aiuta a servizi, erano i mani, e tu faccio, ma che io dico, senti un capo a me e moce di compagni me, ma che io spero, ti deve pensare, io conosco un uomo molto bravo. Ma senza voler, camminare, camminare, non trovai l'intopinica mia, non c'è l'altra linea della Madonna del Rosso, la affrontai così. Caccia fa, tu sei tutta, stai ora perché mi trovi da scoperta, caccia fa. Ma questo zitta, non riesce niente. Ah, è così da un giovane, chi non parla e chi non accende per me, sto caprando di te, risponda! E figli su figli! Mi ce l'hai, rimanete con questi figli! Forse, si manca, avrei visto da qui per la sola e l'altra. Allora, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è, ma io non c'è, non c'è! Ma voi pensate, e perché non c'è questo momento? E chi non sta parcendo i fattricchi? Allora? Allora è sta messa, è stata Madonna, servista affrontata a tutto il tuo amore, dove vanno? Allora? Allora Madonna non parlasse se è deludio, e quando manda vinta, a chi aspetti ti toglie il pensiero, pure essa è stata, per me metterà la propria. E non lo sa, se fu io a Madonna del Rosa, che facciata la capa così, e i figli sono figli, a chi va! allora. Ho per il cervello un muollo, il vento soffia, e me lo fa girare, come la bella giri e pane, giri e pane, giri e pane, con il carosello. Oggi perché io saluto il manuello, sembra uscito di cervello, ma tu domani più aspettare. Reggina di bellezza e di valore, sarà nella mia vita la padrona, quella che dovrà prendermi l'amore. Quella che dovrà vincere il mio cuore, quella che dovrà prendermi in catena. Ho un mullinello dentro il mio cervello, il vento soffia e me lo fa girare, con me la terra gira in mare. Gira in mare un cartello e non c'è niente che lo può fermare. E non c'è niente che lo può fermare. Dolore, sbaglio e sete, tempo al cuore, non mi importa niente, so cantare. E quando canto, mi si allarga il cuore, mi si allarga il cuore mio, tutta la terra, tutto il mare è mia, tutta la terra. Ho un mullinello dentro il mio cervello, il vento soffia e me lo fa girare. E quando canto, mi si allarga il cuore mio, tutta la terra, tutto il mare è mia, tutta la terra, tutto il mare. E quando canto, mi si allarga il cuore mio, tutta la terra, tutto il mare è mia. Mi hai incestito, per la terra, per la terra, per la terra. E a me, chi fa il cuore mio? No, no, a me, mio mare, tu ci vuoi ammazzare. Ah, ah, lo sapevo, lo sapevo che correghi da un uomo, ah, finalmente ti ho preso. E tu mi dicevi che non era vero, non era vero, non era vero. E salina, eccolo qua, eccolo qua, il tuo amante. Eccolo qua. Eccolo qua. Eccolo qua, signor. Mi lasci. Signore, mi guardi bene in faccia. La ferito, la ferito. Voi, voi venite, dammi lato. No, no, io vengo da un uomo, sì. No, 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 voi venite, dammi lato. No, no, io sono un casa di pesa. Non è vero, non è vero. Voi venite, dammi lato. Sì, sì, vengo da un uomo. Eh, sì. Eh, vedi, ma confessate. Non è vero. Non è vero. No. Signore, signore, è suonata la sua ultima ombra. Allora, no, no, vengono avanti. Vengono, c'è davanti. Non è vero che si estrava. Lo ho detto, non ve lo faccio. Io ti ammazzerò più. No, non lo li ammazzi. Ah, lo difendi anche, tu lo difendi anche. Eh, sì. No, non lo vedo e non mi difendono. No, non lo ho detto. Io lo faccio. Vi ammazzo tutto. No! Perché? Perché? Ammazzi solo lei e sua mogna! Sarebbe troppo facile! No, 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 no! Vi ammazzo a tutti e a tutti! Zappé! Zappé! Ma non c'è il suo ciclo? Ma non c'è il suo ciclo? Sì, ma non c'è sempre questo il momento di fare queste erodiche o non c'è sempre questo? No, Zappé! Facciamoci ammazzare! Mi faccio questo mio cielo! E questo mi c'è da mente questo! Ecco, ma invece di noi, venivo la rocca senta fino a qua e si deve essere ammazzata la rocca senta! Ha sentito? È un pronunciato! Io, poi, sono nativa da farmi la tua pronunciata! Fosse almeno un bel pronunciato! Guardate! Ma guardate! Ma sono passate due parole e mi ha saluto a dire il bello dagli occhi! Ma come poteva? Come poteva? Come poteva? Come poteva innamorarsi di Bocco? Un pronunciato! Se fosse trattato di un bel pronunciato? Ma voi sì! Quale la schifezza della rocca! Il signore, ma io non ho perduto! Non mi offendete! Non mi offendete! Boccolina, mi perdono! Mi perdoni Boccolina! No! Ma ti dico che ho perduto! Non ti perdo! Boccolina! Boccolina, Boccolina, Dolo! Perdono! Boccolina, Dolo! Non ti perdo! In altri mi smettano di fare questa scena! Ah sì! Ah sì! E allora io ti metto il bronzio! Boccolina, Boccolina, Boccolina! No! Io sto fisticando la signora a fare la scena! Brava, brava! Mi perdoni Boccolina! Sì, brava! Ci faccia pace! E ci faccia! E ci faccia! E ci faccia! Ci faccia! Questa è follia! Brava! Brava! Ha detto lei che io glielo faccio eh! Io sono pazzo! E come ti permetti? Andiamo via! Andiamo via! Allora! E' chi è! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.